Buongiorno a tutti e bentornati in un nuovo video. Oggi presenterò uno schifido slime. Non è lo slime normale che non si può più riattaccare. Invece questo qua si stacca, si attacca, si strizza e andiamo al punto. Ecco qua. Qui ce n'è uno. Vedete così? Qua c'è lo scienziato che dice geniale, come nella pubblicità, poi Skifidol, eccetera eccetera. Skifidol, nuovissimo glitter. Non vedo l'ora come vederlo. Poi c'è questo, comprato sempre già scartato. Sempre la pubblicità, dice lo scienziato geniale. Qua Skifidol, eccetera eccetera. Nuovissimo fluo, nuovissimo. Cosa c'è scritto? Nuovissimo. Ecco, nuovissimo. Oh, è al contrario. Nuovissimo, eccolo qua. Nuovissimo. Vabbè. Allora. Ok. E andiamo. Aspettate. Scusatemi per l'imprecedenza, ora andiamo avanti. E poi l'ultimo, sempre Skifidol, eccetera eccetera, slime trasparente, solo che io ho unito il trasparente con il fluo e ho creato un intero tantissimo fluo, e quindi trasparente è sempre fluo. Ora arriva la sorpresa, iniziamo ad aprire il fluo. Dio mio, oh Dio mio, è bellissimo, guardate com'è bello! Appiccicati. Andiamo a posare lo Skifidol e prendiamo il trasparente, quello là glitter. Lo voglio sempre provare dopo, e questo guardate è sempre collettivamente fluo. Ora vi faccio vedere. Io ho creato una ciambellina, guardate. E infine l'ultimissimo, famosissimo Skifidol, eccetera eccetera, slime glitter nuovissimo. Guardate, io non lo voglio vedere, ma è eccessivo, che è molto cioè, avrete visto tutti la faccia che stacca di un pochino sporco, perché mi è
caduto sempre e quindi si è sporcato. E quindi ora andremo a fare 3000 like. Scusate se sono mancata perché sono andata a chiudere la porta. Ho dovuto fare il gesto a mia madre. Vai di là. E questo video si conclude così. Aspettate, ho sbagliato. Oh. E questo video si conclude qua. Ciao. Mettete 300.000 mi piace in questo video, like. Ah, pure io sono una pazza come lo scienziato oggi. Ciao.